E' bruttissimo, l'ho inventata l'altro ieri, no ieri perché ero scoperto ieri su bug, questo trucco Ok, saliamo, dobbiamo fare 5 chilometri Raga, tra l'altro ieri è uscito pure il video, quello della, di una, come si chiama, della prova a non guardare, speciale della prova a guardare Che, cioè, io che so fuori i vertigini, è stato difficile a continuare a guardare il video, però per l'ultima parte, lo so, sono stato un coglione perché ammettere la parte della vita divertente Però ve lo volevo far vedere perché piaceva troppo ridere, raga Quindi ve l'ho messa, perché è un optional, un optional Fate conto che era la parte di un altro video, vabbiamo qua, facciamo questo Ehm, mancano 3 chilometri Ehm, intanto del rumore del condizionatore Oh cazzo, sto andando a sbattere Nasconde opzioni, veicoli, stile, inventario, gps, no Vabbè, ok Che bella quella macchina, la voglio, subito Poi ragazzi, compieremo veicoli, vabbè, c'è un perdere, raga Averemo un anno di divertimento per l'online, porca puttana, tua sorella Cartello, ore di merda Ok, se stiamo così avvicinando Fite squadra 1 Sono 1, se cazzo che fite squadra sono 1 Però eravamo anche se Eravamo in 300 Eravamo sempre 1 E perché non lo so, perché Ehm Secondo me non ci dovrebbe essere Questo cosa della vita, vita squadra Perché, a parte il fatto che fai incazzare a bestia Però Boh, non lo so, secondo me no Non ci dovrebbe essere Che bella, la voglio Ah no, aspetta, la voglio, la voglio, la voglio, la voglio Fermi, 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 la voglio È rossa, è bellissima Quindi una volta questa la mandiamo al Al cosa Se posso No, no, no No, dov'è No, non lo posso fare Vabbè Ma la volta ce lo so, sempre con me Ehm, però Non è giusto Io mi ho Ma la metto adesso Mmm Speriamo se durante la missione posso andare Fai una cosa No, non la posso Ehm Vabbè Lasciamo Mi ritengo per andare là Beh, è stato bello finché è durato Addio Ehm Sì, attacchi perché c'è un caldo che si muore Ehm, mi sa che passa il treno da qua Vabbè, però io sotto Sono trasbile, ho passato da qui Io sono contro il sistema Treno ti uccido Grande Risolvo tutto Se il treno mi investe Non è il treno che muore Non è io, non sono io che muoio È il treno che va a morire E si stacca dai binari e se ne va Sulla luna Se mi tocca, ragazzi, sono troppo forti Cioè, la macchina è troppo forte Io sono troppo forte Tutti noi siamo troppo forti Quindi Abbiamo capito Siamo arrivati dalla Zion Bella Zion Basta questa puttata in merda Sì, scusa Non se Vabbè, c'è a prenderla Tra l'altro Grazie a Dio Ti voglio bene Se hai fatto attaccare il condizionatore Ehm Tra l'altro ho comprato pure l'arma questa La carabina speciale Che con questa Questa era la carabina speciale E' fortissima Ho ucciso 300 milioni di persone così Tanto questi sono poliziotti in borghese Hai visto? Guardate Sono poliziotti in borghese Hai visto? Mi hanno appena scoperto Infatti l'ho ucciso 350 volte E' stato peggio perché Altri poliziotti in borghese Mi hanno scoperto Quindi Ci sono tantissimi Poliziotti in borghese Ecco Ad esempio Poliziotti in borghese Quale sia Raga Immagino che sapete Cosa vuol dire Poliziotti in borghese Quindi non ve lo voglio Non so qua spiegarla E io lo mi devo nascondere E si è da distruggere Ecco appunto Tentare di distruggere l'auto E mi sa Ma questa che cos'è Raga Non l'avevo mai vista Che cos'è C'è tipo un cimiter Non è possibile Non cimiter Cimiterla E un altro Una specie di Vabbè Sono torri Grandi Altissime Ma è basta Punto Adesso Può andare al Concessionario Che Dovrebbe essere Qua vicino Aspetteremo Cazzo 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 Questi sono tutti Polizziotti in borghese Raga Merda Guarda che sono pastale Ho perso un sacco di soldi Guarda pure la polizia Che mi vuole prendere Pieno Ho rotto il vetro Ma se non spero anche se è rotto Un tipo 10.000 Sì Una cosa del genere Dove voglio passare Raga Da un punto Strettissimo Di una macchina Della polizia Ci stavo scappando Ok Tra l'altro Il prossimo Dopo Faccio una missione Vi devo far vedere Una cosa Che nella missione Della flecca Non so Che fa Quello che ho fatto poco fa Mi è arrivato un invito Di fare La missione Della Bank E Praticamente Mentre c'era Quello che Che stava Carando Che stava Hackerando E spesso Cosa Che io Vedo il telefonino E gli sentivo La schermata Del telefonino Con il mio E io che abbiamo Ti mettevo rubrica E lui ci metteva La rubrica Non tu sei un bug Non tu che cosa è Ma a me è successo Ditemi nei commenti Se è successo Pure a voi Ok Intanto Andiamo per di qua E Siamo arrivati Al concessionario Di Simon Simeon Simon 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 Si sono molti che lo chiamo Simeon Ma non so perché Si chiama Simon Pum Basta Dai Ok Simeon Che esce Ciao Ciao Va bene C'era la tensione Di questi due Si sta Fino Di fuori Da giocare Gp Ecco visto È da tipo 9 mila 10 mila Nella prima volta Che l'ho programato 18 mila dollari Regale Si fanno facili i soldi Se lo fai A lungo andare Adesso noi corciamo E andiamo a fare Le nostre belle cose Andiamo a rapinare Andiamo ad ammazzare Andiamo a giocare Andiamo a fare Tutto quello che possiamo E Allora Adesso io vorrei andare Se si Fa Entro 35 mila Secondi Aspettiamo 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 E la purtroppo Nella Playstation 4 Non posso tagliare Ci devo Si devo lavorare Un po' su Che intanto Io vado Sul mio canale Youtube A vedere E Eccomi Ecco il mio canale Ho fatto tipo 8 visualizzazioni E Vabbè Vabbè Sappiamo Ma Vabbè Sono un pezzo Di merda E Io Ti ammazzo E Vorrei Disiscrivi Su il tuo canale Quindi se trovi 25 iscritti 25 iscritti 24 iscritti E perché io mi sono levato Vaffanculo Fammi andare a card E ti mando pure lo screen Perché sei un po' su di merda E io pure Per questo Di merda di te sono Quindi Screen Mi spiace Ma se mi scrivi Questa parodia fa schifo Che pure Non era neanche una parodia Era una parodia Quindi non capisco Niente Cazzo di niente E adesso Mi scherzano Mi spiace Ma Purtroppo Sono un bastardo Ti mando pure Mi scherzi la vocale Mi spiace Vabbè Sono un bastardo Sono un bastardo Mi si Che appena Era neanche una parodia Ma era Una prova A non guardare A non guardare E mi scherzano Che fa schifo Vaffanculo Mi si iscrivete al tuo canale Bastardo Ciao Ok Mettiamolo qua Aspettiamo che risponda Vediamo che dice Non dice niente Vaffanculo Che cazzo fai Ma che sei stupido Sei un maschio Siamo un maschio Scendi Bastardo Nerd Schifo Poi è in gioco a cravatta Cioè Senso È un nerd Nerd Della minchia Vai a giocare I videogame Più lontano Oh E che palo A giocare i videogame Vai Bastardo C'è uno con l'elicottero Una volta ho ucciso Uno pure con l'elicottero Con la carabina La carabina è fortissima La carabina regna Di Vito e Cinque Regà Spero Vado a tenere Un agguato A quello Che c'è Dal Benis Moto La tende a tenere Un agguato Che appena esce Disturgo La macchina La disturgo Però disturgo lui Ok ragazzi Siamo ritornati Tra l'altro Non l'avete visto poco fa È arrivato Uno con l'auto Che mi ha distrutto La macchina Bastardo Lo ucciderò presto Perfetto Aspettiamo che Basta La polizia Basta Ok Sarei tecnicali Scappato Ok Esci dalla Esci dal Motosport Non esce Hai paura Tieni la FIFA Tieni Ok Siamo Tanto quasi a livello 21 Ecco Un sacco di soldi Quindi Scialla No Guarda che stronzo È andato Ammazzato lo stesso Bastardo Ammazzato lo stesso Regà Quindi Vole scappare Scappare Che cazzo Scappi Che è andato Ammazzato lo stesso Sono diventato Più forte Ogni giorno Che è passato Gioco Raga Ho fatto Tipo Un sacco Di kill In questi giorni E io me ne vado Adesso Perché Tra l'altro C'è qua Una specie di missione Nella macchina Cos'è Serie di gare speciali Vabbè Vediamo dove spawnerà Dove spawnerà Lo spawn Siamo riusciti Siamo riusciti Della sessione Raga Comunque se era il bene Eh se è morto Modalità passiva Lo sono Siamo riusciti Con l'auto E me ne sbattò il cazzo Ah però Non è vero Se è morto Modalità passiva Lui Anche Ma tutti Modalità passiva Sono tentati Ma questo è morto Modalità passiva Regà C'è qualcuna Modalità passiva qua Ecco questo Quella moto In realtà Non c'è Cazzo C'è questo qua Nella moto Guardi zio Come stai? Ti posso rubare la moto? Non ti posso rubare la moto Beh Mi sarebbe più Dobbarti la moto Ma non ho potuto Dobbarti la moto E quindi me ne vado Ciao E Ah perfetto C'è un altro Poligono Di tiro Penso Sì Eccola Stronzetto Appena esci Della Ti faccio il culo Stronzetto Sta comprando Qualche arma Aspettate Eccola Sta uscendo Sta uscendo Sta uscendo Sta uscendo Merda Stronzo Schifo Eppure voi Schifo Eppure voi Schifo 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 Buffo Morite Stronzi Di merda Non si fotte Con me Stronzi Non si fotte Schifo Vedete che voglio Schifo Perché la verità Schifo Di parodio Oh franco Guardate che mi sono Disiscritto Bassato di merda Io mi sono Disiscritto pure Vai a fare in culo Tu E lo fa Tu Tra l'altro Lo so che ti sei Disiscritto pure Tu dai Ma la mia moto No La mia moto Sono deficiente La moto La moto No La moto La moto La moto La moto Buffo Stronzi Ah non posso Cammare Seconda fiamma Stronzo Schifo Vaffanculo Stronzo Vabbè vanno Ci morirò Malissimo Rega Come sempre E infatti Vabbè Ma Ok Ok Fabiano Basta Fabiano Basta Guarda la polizia Che cazzo Fa Di testa Di minchia Mi sono Fatto Lei è terza Ed è mio cugino E quando Lo vedo Io faccio Il culino Tanto Fa schifo Pura Fiva 17 Quindi Inutile Parlare E Speri Rega Neanche abbiamo Giocato Quindi Vi faccio Capire Fa schifo In tutto Fa schifissimo Vabbè Quindi Rega Non iscrivetevi Più a canale Di Fabiano Raccardi Ma Scrivetevi Solo A canale Di Mattia Wolf Ma Fittiti E Luigi 100 1905 E Mia sovra Che si chiama La creatrice Quindi Fabiano Mi dispiace Il canale In descrizione Non lo avrai più E vattene a cagare Tu Capito Basta Macchina Te lo schifo Lo vedo Ti coglioni Andi dai Ma dai Dove è Bufu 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 Stronzo di un bufu Bufu Schifoso L'ho ucciso Ma Che è successo Perché Ma che cazzo Ti ha toccato La macchina di merda Dai Un'altra volta La moto Mi sono rotti I coglioni Scusate Rega Dov'è Non l'ho preso Rega Per un pelo Non l'ho preso Vabbè Voi ti insegue E ti sfragasso La famiglia Quindi È inutile Appena ucciso Questo qua Poi vediamo Vieni qua Bastardo Ti sfragasso Il culo Di legnata Bastardo Bastardo Bufu Vieni qua Bufu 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 Vieni qua Bufu Di merda Stronzo Schifo Non c'hai le palle Di affrontare Bufu Vieni qua Stronzo di merda Fai il giro Fai il giro Pensi di forte Ma io c'è la moto Che spacca i culi Mi spiace Si è pure fermato Rega Si è fermato Rega Si è fermato Rega Cosa Dov'è No Bastardo È andato dentro Il coso O mi ha fatto l'aereo Perché io sono più strozzo Non posso Dallo Gli ottimi Stai Rega Io devo distruggere Qua Fanculo Diota a tua sorella Glielo Stronzo di merda Dove sei? Stronzo Stronzo Dai Guarda Guarda Bastardo Bastardo Infame Con la mita Ti uccido Una donna Però L'ho uccisa Dai No Non l'ho uccisa Ma dai Ma per poco Un pizzico Di vita Che è rimasto Un pizzico Di vita E morivo Su bastardo Allora Ah ecco Perché non potevo Mandare la moto A deposito Poco fa Perché non era Una cosa Della motor club Mi sembrava ovvio Fatto? Fatto Ok Dammi la moto Dammi la moto Carbon RS Tra l'altro ragazzi Con questa moto C'è fatto un sacco Di missioni Vediamo Ah no Ok In fondissimo Dov'è? Ok Beh Più Ma Mandamela in culone Mi raccomando La prossima volta Mi Proprio Grazie Tutto molto vicina Ma chi è che spara Rega C'è qualcuno che Ah sono quelli del moto Ah I bastardi Che mi hanno ucciso C'è il bastardo Che mi hanno ucciso E' ancora lì E mo vi faccio il culo A tutte e due Che ne dite? A parte il fatto Che è velocissima Questa moto Questa moto E mo vi sfracasso il culo Di megnate Vediamo Dai vedete qua Dai ti faccio vedere io A chi prende a cazzotti In faccia Stronzo di merda Infame di schifo Eci Se c'hai le palle Dai Eci se c'hai le palle Eccolo là E lo stronzetto Perché Perché Mi piace uscire Mi piace venerarmi Ora no? Vabbè Io ti butto una granata E io me ne esco E lei Fatti dei coglioni Ti butto questa granata Bella E noi ci vediamo Ma dai Vieni Che tu mi ha ucciso Abbassata Buffo di merda Tieni Questo regalo E' per te Io te lo volevo fare Proprio con Bello Empatia Simpatia Bello Affetto E allora Non ti è bastato La prima volta Non ti è bastata La prima volta Schifo E vabbè Se qualcuno Che mi deve fare Il culo C'è sempre Quindi Ok Tanto scusate Un attimo Che sono sul mio canale Ok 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 Prendiamo di nuovo la moto Carbon RS Eccola qua Sta arrivando E muove Circulo Cosa Come Perché In che modo Ci sono tre elicotteri Con le Cosa Le munizioni Tre elicotteri Ma Chi ci va Lì E moro Sperando che non c'è I elicotteri Che sono io Che penso io Con la Quella Che toglie A forza zancuto Tra l'altro Ragazzi Dove vanno la forza zancuto Che devo farvi vedere Questa cosa Ma nel prossimo episodio Penso nel prossimo episodio Ecco dai Vieni qua Stranzetto Schifo Bufu Infame Cosa No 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 Dov'è Schifo Merdosa Umano Vieni qua Merda Schifo Bufu Si è Pracadutato Da dove Mi ha colpito Vabbè Regà Io Credo che per questo episodio Devo finire qua Noi ci rivediamo Nel prossimo video Iscrivetevi al canale mio Di Mattia Wolf Di MafTT Di Luigi 100 1905 Un nome più corto Te lo potevi Scegliere Vabbè E E Quello Che si chiama La creatrice E Bella Regà Nel prossimo video Nel prossimo video Grazie a tutti.